puntata del 9 marzo. Ciao Maria Giovanna. Ciao Andrea, sono Andrea. E sì, sono io un mese dopo. Ciao Pier Giorgio. Ciao Sara. Ciao Marco. Cristina. Lorenzo. Ciao Luisa. Ciao Fabio, è il 9 aprile 2020, un mese dopo il discorso di Conte. Per la prima volta hai sentito parlare Conte e ti diceva che la tua città sarebbe rimasta chiusa, tutto si sarebbe fermato, l'intera nazione avrebbe messo un freno alla produzione, ai bar, ai ristoranti. Ingrasserai di 5 kg, probabilmente, forse 4 se siamo un po' generosi. Prima del 9 marzo la famiglia era quel punto fermo che sapevi che c'era, ma non era così rilevante nelle tue giornate. Un mese dopo ti assicuro che sapere che alle 9 il piatto è pronto in tavola è la più grande consolazione che avrai. Ti verranno chiesti di vedere i tuoi amici tramite applicazioni, tramite house party. Fatti l'abbonamento a Netflix, quello di sicuro, perché ti salverà tantissimo. Gli abbracci, quelli che a te piacciono tanto dare, e i grandi sorrisi dovrai tenerli solo per il piccolo schermo del tuo cellulare. Ti sembrerà assurdo, proprio alla fine del tuo addio al celibato, e trovare una notizia dell'Italia bloccata. Eppure purtroppo è tutto vero. La prima cosa che provi è l'ansia, prima di tutto per il tuo matrimonio saltato. La chiusura è una cosa seria, durerà per tanto tempo. Ti ricordi quando prendevi bonariamente in giro i tuoi colleghi sull'acquisto sfrenato di mascherine? Beh, è il caso che tu inizi a pensarci, perché da qui a poche settimane le mascherine saranno davvero indispensabili. Pensa alla scuola. I tuoi studenti hanno bisogno di te e dei colleghi professori. Loro sono a casa e l'unico collegamento che avevano con i loro coetanei di fatto è stato tagliato di colpo. È importante che tu, in quanto loro insegnante, gli sia vicino non solo attraverso la didattica, ma anche e soprattutto a livello emotivo, per dargli una spalla, un aiuto, un supporto. Ti hanno detto che saresti entrato a lavoro il 9 di marzo, ti hanno detto poi che avresti iniziato il giorno dopo per via delle nuove restrizioni, ma ti racconteranno la stessa balla per le prossime 3 settimane. Mettiti il cuore in pace. Entrerai a lavorare dopo 3 settimane, però non darti pena. Se ti improvvisi capitalista, fai scorta di mascherine e di guanti, perché i prezzi saliranno alle stelle. È tutto chiuso, eccetto i supermercati, le farmacie, e ci saranno le file fuori, file chilometriche. È molto importante per me, lo sai? Fai scorta di lenticchie e di ceci. In Italia è iniziata la quarantena e in Spagna ancora la percezione della gravità di quello che sta succedendo non si ha. Dovranno morire ancora tante persone, ammalarsi ancora di più. Supereranno i casi italiani e non si fermeranno a 10.000, 30.000, 50.000, nemmeno a 100.000 e continueranno a salire. Se sapessi tutto questo oggi, a Barcellona, che è il 9 marzo, ti direi di cercare un modo per tornare in Italia prima che cancellino tutti i voli, prima che tu debba affrontare il viaggio della speranza, 30 ore per farti 2 settimane di autoisolamento fiduciario completamente sola in una casa che non è la tua, e magari se fai tutto questo adesso potresti affrettare il momento in cui potrai riabbracciare di nuovo mamma e babbo. Fare il medico ad Albino, Nembro, Alzano, che sono i posti peggiori d'Italia nel 2020 e probabilmente negli ultimi 100 anni, non c'era mai stata una cosa così. Le preoccupazioni sulle mascherine rimarranno ancora 1 o 2 settimane. Alla fine ti troverai con queste stupende mascherine in abbondanza, soprattutto quando non ci sarà più bisogno di averne così tante, arriveranno. Finalmente Conte vi ha chiuso in casa, è già passato un mese che siamo chiusi in casa, peccato che non aveva chiuso in casa ancora prima, essendo del settore si sapeva, si vedeva cosa stava succedendo, quindi controlli necrologi dell'Eco di Bergamo, perché purtroppo vedrai passare tanti pazienti che abbiamo visitato, e poi ci sarà il corteo funebre delle bare portate via dall'esercito. Però non abbatterti, l'ondata è passata. Purtroppo davanti a te avrai molto tempo di lockdown, di quarantena in casa. Le misure adottate dall'Italia arriveranno presto anche a Bruxelles, la tua nuova città. Ti consiglio di seguire le regole e devi farlo per te, per il tuo bene e per il bene delle persone che ti circondano. Da questa situazione potrai tirare fuori il meglio di te. All'età di un mese fa forse avrei detto di prenderla un po' più seriamente, perché la situazione è stata veramente, e lo è tuttora, veramente critica. Ci sono zone in cui il tasso di mortalità è talmente alto che non sanno più dove mettere i pazienti. Adesso non lavoro più,
i bar sono chiusi, il tuo lavoro è fermo e a 25 anni sei in cassa integrazione. Per carità, tutte cose bruttissime, ma purtroppo c'è gente che sta soffrendo veramente tanto. Quindi queste cose risultano quasi frivole. Ho fatto anche delle cose molto positive. Insieme ad amici ho iniziato a fare volontariato, ad aiutare quelle persone che sono più in difficoltà in questo periodo, ovvero gli anziani, a portargli la spesa, a portargli le medicine o di quello che hanno bisogno. Ebbene sì, mi è da fare in questo momento di difficoltà. Anch'io credevo che questo virus era una semplice influenza e continuavo a ripetermi, stanno esagerando. Ma in questo mese ho capito la gravità della situazione. Non ho dubbi perché sta scomparendo quella generazione che ci ha lasciato dei bellissimi ricordi, che ci ha consegnato un mondo che noi dobbiamo portare avanti. Mi raccomando, comprati mascherine e guanti. Devo darti una notizia. Non diventerai cittadina italiana. E questo non perché avrai combinato qualcosa di strano, ma perché le prefetture hanno sospeso le convocazioni dei richiedenti. Cercavi di rassicurarti e dirti che sarebbe finito presto, ma a quanto pare non è stato così. Davi per scontato molte tue libertà, che in verità adesso io non sto più dando per scontato. Ti sei rilassata sul terrazzo di casa e pensa che sei fortunata perché non tutti quanti hanno un terrazzo a casa e si devono limitare ad affacciarsi alla finestra. Ora, dopo 30 giorni di quarantena, ti posso dire che durante questi giorni le hai pensate tutte. Panico, non possono tenermi a casa, non posso perdere la mia libertà, ho bisogno dei miei spazi, mi sento inutile, come posso essere utile, cosa ci sarà dopo. Però il sentimento che prevaricava più di tutti era quello dell'impotenza. Questa febbre che ti stai trascinando da giorni è più grave di quella che pensi. Scoprirai che sarai positivo al coronavirus. Saranno giorni difficili. Sarai in ospedale attaccato ad un respiratore e penserai alla famiglia. Quando penserai di essere guarito, vivrai un'esperienza da incubo. Preparati che saranno altre 2 settimane da solo, pochi metri quadri senza mai uscire. Dopo il 14° giorno farai il primo tampone. Non preoccuparti, sarà negativo. Poi, dopo 2 giorni, ti sarà fatto il secondo tampone e sarà anche questo negativo. Da lì poi sarai libero di tornare dalla tua famiglia e la gioia sarà indescrivibile. Però dovrai stare a casa. Non ti sembrerà vero, ma credimi che questa è la realtà. Non è finita, ma ci saranno altri mesi difficili. Stai tranquillo che andrà tutto bene. E vai a casa, vai ora. Ti voglio bene. Buona fortuna. Buona quarantena. Con questa ti saluto. Ci vediamo tra un mese, Andrea. Ciao ciao. Ce la faremo tutti. Ti abbraccio forte. Ciao. Ciao. Ciao Piergiorgio. Ciao Sara. Ciao Marco. Fai un bel respiro e il mondo che troveremo fuori poi sono sicura che non sarà come quello che abbiamo lasciato, quindi rilassati e preparati.